Ah ti giuro Ancone i miei pompieri I'm fire Scusami non ti avevo sentito Oh cazzo Sono tutti intorno Perché non mi sento Si si ti sento Non si sento solo che sono completamente focus Facciano tutti i fight del cazzo Frate lo giuro Chi era? Che cazzo era? Sono un po' preso Fermo era Ma non è tanto i giocatori su liberta Ci sono di più Ah ok Destra Ok Ti spara Ok Quanti? Ci rosposito C'è il mondo di fronte a me C'è un paio di team Tutti in fondo sono Eccolo qua da me E' sopra Nella scala Dietro Il mondo c'è Mi devo restare io Dove arrivano Donna Non posso muovermi Sono tutti qua Regà come siete messi Ci sto cammando un po' Nemmeno io Sono sempre ovunque Solo Dove sei? Arrivo? Questo era un bot clamoroso Vediamo Era quello di prima L'ammazzai anche prima Vediamo lo shop Ma regà Sto mech comunque è fuori di testa È veramente fortissimo Allo start è qualcosa di doloroso Tanti soldi ci ho poi Io continuo con il mech Regà vi lascio uno wav Prendetelo E che è a k va Guarda Gabbo Zitto zitto Si piglia le bombette A me Aiuto No Regà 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 Non ho scazzato qualcosa Non ho capito Lo soccombinavo O scazzato la roba Perché ho gente Che chiami un taxi Stai arrivando uno dal video Diretti solo tu Fatti valere Dai negozi Lo cazzo sono Dal negozi mi arriva Prezzi delle stazioni di acquisto ritoccati Conti regolati E allora Che fanno Guarda le mie armi Stunno Buon shot Stunno No non sono riusciti gli atti Sorry bro Guarda le mie atti sono in volo Ragazzi sono No sono quattro No non sono riusciti gli atti sono in volo Poi ci ho fatto 12 bombe Ragazzi Sto continuando ad andare Poi che dirvi Sono un fantasma I nostri figli puttana Sono solo Bombardo è sopra di me Sono sopra la mia testa Mi sparano a 12 Attenzione È molto super Tiro una stordetta Attenzione Attenzione Comunque Comunque giore con la musica Mi piace troppo Sono così chillato Ti giuro Ancuno gli ai miei pompieri I'm fire Scusami non ti avevo sentito Arrivo Saltavo sotto No Che mordere in merda Da un bot clamoroso Rega Lo giuro L'avevo visto Mi assistì mi ha salvato Quando Era bella sto lobby Che stava martellando Dove Dai rega Portatela a casa È tutta vostra Non ci sono Fate 20 e basta Chi usa così la partita Andate andate rega Andate andate entrando Sono qui che si fight Prenditi il top Prenditi il top Sono sotto di te Sono sotto qua a destra No bro Ok Altre due Sono lì sotto sempre Non pushate Non pushate Fatevi pushare Prenditi sopra Prenditi sopra Ma sto sopra O sto dentro Bella GG Nice win Nice win GG GG Bravi rega Da cracciata il gabone Comunque il mech è proprio divertente Ragazzi È bellissimo È veramente bella Grazie a tutti Grazie a tutti